Oh, sometimes... Vorresti competere con la Silicon Valley? Risolvi questa faccenda. Tu mi stai chiedendo l'impossibile. La musica non può essere gratuita. To all intents and purposes, you are a monopoly. Pensai che fosse ingiusto che qualcuno avesse un tale potere sulla musica. E giurai che un giorno le cose sarebbero cambiate. Ladies and gentlemen, please welcome the founder of Spotify... Mr. Donald Trump! Non è andata così, cazzo. Non è andata così, cazzo. Non è andata così, cazzo. Grazie.